Sei tu, tette di zucchero? E chi diavolo è? Sono io, tette di zucchero. Jack? Oh, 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 grazie a Dio sei vivo! Io ti, ti sapevo... Disciolto! Così mi sapevi? Mi hai tradito per una donna. Una donna! Devi essere pazzo. Non disturbarti. La tua vita non varrà più uno spudo! Sono già stato morto una volta. È molto liberatorio. C'è da pensarci com'è. A una terapia. Jack, sta a sentire. Forse ci possiamo mettere d'accordo. Jack. Jack è morto, amico caro. Puoi chiamarmi... Joker. E come vedi, sono più euforico. Oh, che giornata. ho, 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 ho. Ho, ho. Perché non